www.feyyaz.com Ho preso le chiavi! Apri la porta! I fuzili! Speraci! Tieni! Ok, coraggio, andiamo! Ehi, fermi! Dov'è Abby? L'hanno morsa! Indietro! E io possa quella cazzo di armi! Ehi, ehi, ehi! Ehi, Abby è scappata! È giù ai pali! Ai pali? Scendi in spiaggia. Non puoi sbagliare. Tanto sarà già morta. Andiamo! Dov'è sei! Abby! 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 Non lo so, non lo so. Alla spiaggia. Porca! Abby! Abby! Aiutami, ti prego. C'est tout. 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 No, no, no! No, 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 no! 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 No, no, no! No, no, no! No, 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 no! Vai! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, no, no! No, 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 no! No, no, no! No, no, no! No, no, no! No, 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 no! No, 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 no! Hey! Cosa bevi? Caffè? Do you, no, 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 Potevo gestirlo io, Seth. Sì, lo so. E smettila di tormentare Jesse per le mie pattuglie. Ok. Dina. È la tua fidanzata. No. No, lei è stato solo un bacio. Non significa niente. Non so perché l'ha fatto. Però ti piace? Sono una stupida. Senti, io non so che intenzioni abbia quella ragazza, ma... so che sarebbe fortunata ad avere te. Sei proprio uno stronzo. Non sto cercando. Sarei dovuta morire in quell'ospedale. La mia vita avrebbe avuto un cazzo di senso. Però tu me l'hai impedito. se il Signore mi concedesse di rivedere quel giorno... lo rifarei. Rifarei lo stesso. è vero. Ho detto... se il Signore mi ha fatto... è vero. Non è vero. Lo stesso. È vero. È vero. E' vero. Non è vero. Penso che potrò mai perdonarti. Ma mi piacerebbe provarci. Ci spero. Ok. Ci si vede in giro. Certo. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.